bravo, bravo, indietreggio e colpisci, bravo bravo, indietreggio, via, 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 indietre e colpisci guardalo sempre non sto ne alto, Ricky bravo, non sei mai la parcia un minuto prendilo, prendilo, dai guardia, guardia alto e basso, alto e basso chiudi la distanza, chiudi, chiudi, le gambe 10 secondi vai in double leg prendi la testa 3, 2, 1, tempo 1, tempo 4, 2, 1, tempo